Favola di un musico ignorante Un musico ignorante cantava chiuso in casa e la sua voce risuonava forte. Pensando di saper cantare bene, per supervia, volle cantare nel teatro, ma cantando male fu cacciato dal pubblico con lancio di sassi. Morale della favola Insegnando l'arte della retolica nelle scuole, molti pensano di valere molto, ma in realtà, quando poi si trovano tra le persone, dimostrano di essere di poco valore.